nell'esercizio appena svolto abbiamo visto che la massa minima che deve avere la stella di neutroni per trattenere i suoi strati più esterni deve essere almeno una volta e mezzo la massa della Terra. Ma in realtà le stelle di neutroni hanno una massa molto maggiore di questa. Hanno infatti masse comprese tra 1,4 e 3 masse non della Terra ma masse solari. Quindi la loro massa è 300.000 volte circa più grande, o anche alcune centinaia di migliaia di volte più grande di quella che abbiamo trovato qua, cioè di questo valore. Infatti le stelle di neutroni hanno sì dimensioni di una decina di chilometri o poco più, ma altissime densità, e le masse sono comprese tra 1,4 e 3 masse solari. La massa del Sole è 300.000 volte la massa della Terra. Torniamo all'esercizio e immaginiamo che questa stella di neutroni in realtà non abbia la massa del Sole, ma la massa confrontabile con quella della Terra. Anche in questa ipotesi di una massa ridotta, diciamo, la sua densità sarebbe comunque enorme. La densità della stella di neutroni si calcola massa diviso volume. Il volume è il volume di una sfera di raggio 25.000 metri, quindi il volume è questo valore qua. La massa, abbiamo detto, una volta e mezza la massa della Terra, diviso il volume appena calcolato, e fa un valore molto grande, sono 1,4 per 10 alla 11 kg ogni metro cubo. Espresso in grammi al centimetro cubo è circa 140 milioni di grammi al centimetro cubo. Per confronto, la densità del ferro è soltanto 8 grammi al centimetro cubo, quindi se prendiamo un centimetro cubo di ferro, che è grande quanto un'unghia praticamente, allora abbiamo un 8 grammi di massa. Qui invece nella stella di neutroni la densità è 18 milioni di volte superiore a quella del ferro, quindi una densità spaventosa. E abbiamo detto che questa non è una vera stella di neutroni, perché una vera stella di neutroni non ha la massa della Terra, una volta e mezza la massa della Terra, ma semmai ha una volta e mezza la massa del Sole, quindi 300.000 volte più grande. E quindi la sua densità di una stella di neutroni vera è 300.000 volte più grande di questa, che già a sua volta è 18 milioni di volte più grande della densità del ferro.